Carmi, guarda cos'ho rubato. Chi stessi tu? Sii stato bravo. Arriva veramente un generale. Tutte le femmine del paese ti mangiavano con gli occhi. Ma tu ci credi veramente di poter cambiare il destino tuo e quello di questa povera gente? E tu la settimana fa si credevi che avremmo pigliato Rio Nero, bruciato l'archivio, cacciato i padroni. Il destino lo cambi quando vuoi. Ora tu l'hai cagnata da un giorno all'altro. Ma lo sto cambiando ancora. Carmine, falda, roccia, roccia, a me come fosse la prima volta. Música Música Grazie a tutti.